tutti e benvenuti in questo mio nuovo video. Io sono Lorenzo e oggi vi parlo del mio viaggio fotografico in Giordania. Inizio questo video con lo spiegarvi le motivazioni che hanno portato me e il mio gruppo a scegliere la Giordania. Dopo il nostro primo viaggio fotografico fatto al di fuori dei confini italiani, quello fatto a Tenerife, che aveva lo scopo principale di immortalare la Via Lattea, ancora non ci sentivamo soddisfatti e quindi volevamo qualcosa di più. Per questo motivo abbiamo preso in considerazione la Giordania perché grazie ai suoi deserti, grazie anche al clima, avevamo tutte le condizioni favorevoli a poter immortalare una Via Lattea molto più dettagliata, molto più definita rispetto a quella per esempio fatta a Tenerife o quella che riusciamo a immortalare in Italia. Il viaggio in Giordania è durato 7 giorni complessivamente e sono stato accompagnato da Andrea, Giacomo, Fabrizio, Gianmarco, Daniele e Federico. Vi lascio il link dei loro profili Instagram in descrizione per poterli seguire. Il viaggio in Giordania è stato leggermente diverso rispetto a quello programmato a Tenerife perché abbiamo integrato alla fotografia anche un po' di divertimento. A livello di costi il viaggio ci è costato sui 1300 euro totali, questo perché il grosso è stato la guida, proprio perché abbiamo integrato divertimento, ci siamo affidati ad una guida che ci potesse aiutare nel sia trovare gli spot fotografici notturni, sia a visitare vari spot diurni e intrattenimenti. La guida ci è costata sui 700-800 euro a persona ed era incluso anche l'alloggi, quindi in hotel 5 stelle, tutti i vari trasporti e mezzi, alcuni biglietti e il cibo. 500-600 euro vanno considerati di aereo, più altri soldi per altre attrazioni che non sono incluse con la guida. Come attrezzatura fotografica, essendo un viaggio prettamente dedicato alla Via Lattea, sicuramente un obiettivo grandangolare luminoso, ma anche dei tele, perché durante il giorno, comunque durante le ore diurne, si possono immortalare vari scorci anche in lontananza, come ad esempio dei cammelli o dei dromedari che camminano nelle dune, o comunque alcune dune, alcuni spot che sono più lontani, quindi c'è bisogno di un tele. Vi consiglio anche di portare un tuttofare come un 24-70, in questo modo riuscirete anche a fare un po' di street photography, per esempio in alcune città come Amman, che sono caratteristiche carine da fotografare. Ovviamente portatevi il treppiede e un nastro seguitore se ne avete uno. Quindi il nostro viaggio è durato 7 giorni e in grandi linee consisteva nel partire da Amman, andare al sud a Wadi Rum e poi salire facendo diversi spot e poi ritornare ad Amman. Nel nostro primo giorno abbiamo visitato Amman, le sue rovine e tutta la sua storia. Poi siamo messi in macchina e siamo andati direttamente in Wadi Rum. Wadi Rum quindi è caratterizzato dall'assenza di inquinamento luminoso, infatti questo è uno dei più bui a livello mondiale come deserto, e quindi la grande possibilità di vedere la Via Lattea. Una volta arrivati in Wadi Rum siamo stati affidati a un beduino che era del posto e quindi sapeva tutti i vari spot da fotografare. Infatti dopo cena siamo stati portati da questo giovane ragazzo nei vari spot e siamo stati tutta la notte a fotografare la Via Lattea. Non vi dico che la Via Lattea era super visibile anche ad occhio nudo. Io ancora ricordo che ero su questa jeep mentre ci spostavamo da uno spot all'altro, guardando il cielo si vedeva la Via Lattea. C'era questa grande striscia nel cielo che ti seguiva per tutto il percorso e tutta la notte. Il secondo giorno abbiamo visitato altri spot del Wadi Rum e poi siamo stati portati a Petra. Petra è caratteristica proprio per la sua storicità, per queste opere d'arte scavate direttamente nella roccia chiamate tesori e questa abitazione dei beduini. A livello fotografico Petra si può immortalare sia di sera sia di giorno. Di sera famoso è lo spettacolo Petra by Night, che è questo spettacolo dove ci sono queste fiaccole con spettacoli luminosi accompagnati dalla musica. Il mio consiglio è mettersi subito in prima fila perché ci sono i cancelli chiusi e aprono dopo una certa ora e appena aprono i cancelli di correre subito a scattare per avere la foto più pulita possibile e non piena di gente, perché subito dopo si riempie di gente ed è impossibile scattare. Di sera è molto bello immortalare questo momento in cui si vede il tesoro con le fiaccole e la Via Lattea sulla sinistra. Il giorno dopo siamo andati a visitare Petra. Petra è questa cittadina antica con questi scavi nelle rocce molto particolari e tradizionali dove si ha la possibilità anche di incontrare i beduini del luogo e anche fare un po' di street photography, un po' di ritratti perché hanno queste connotazioni molto tradizionali del volto e molto carini da immortalare. Un'altra struttura architettonica famosa in Petra è il monastero. Per raggiungere il monastero ci sono da fare 800 scalini. E diciamo che il livello per farlo è molto alto e faticoso perché questi scalini non hanno forma regolare, bisogna salirli con 40 gradi e si suda parecchio ed è molto faticoso, soprattutto se si ha l'attrezzatura fotografica, arrivare fino in cima ci vuole parecchio tempo. Se non erro abbiamo messo un'ora e mezzo per arrivare fino a su e poi bisogna riscendere. Dopo aver visto Petra, quindi dopo aver fatto questa escursione diurna a Petra, siamo andati verso il Vadi Araba.
siamo accampati là e il giorno dopo abbiamo fatto una mini escursione un po' particolare del Wadi Araba. Nel nostro itinerario avevamo una visita in jeep del Wadi Araba, però non sapevamo che tipo di visita in jeep era. Infatti ci mettiamo su questa jeep, c'erano questi due beduini che guidavano la jeep e tutto a un tratto si sono messi a correre sulle dune, quindi loro erano molto contenti di questa cosa, perché non ne sapevamo, erano spaventati. Io mi ricordo che stavo ancora sulla parte di dietro della jeep esterna e c'erano questi pazzi che guidavano la jeep a tutta velocità, quindi ti mettevi sulle dune, anche sulle pareti, saltavano eccetera e tu saltavi di dietro, quindi abbiamo fatto questa escursione un po' particolare del Wadi Araba. Dopo il Wadi Araba siamo andati in un hotel vicino al Mar Morto, abbiamo fatto il bagno nel Mar Morto, di fronte si vedeva Israele. È molto particolare farsi il bagno nel Mar Morto, come sapete, per la grossa quantità di sale che è presente nel Mar Morto si galleggia. Attenzione a non mettere le mani negli occhi o comunque a farvi andare acqua salata negli occhi perché è molto doloroso. Il giorno dopo abbiamo fatto il canyoning nel Wadi Mujib. In pratica c'è questo canyon scavato nelle rocce dove ci sono queste correnti d'acqua, queste cascate che bisogna risalire e poi riscendere. È un'esperienza particolare, non un must da fare, però se si ha tempo si può fare. Dopo aver fatto questa esperienza siamo ritornati ad Amman, dove abbiamo visto la città di notte, molto bella, particolare, caratterizzata da questi mercati, e il giorno dopo siamo ripartiti. Dei 7 giorni, 5 sono stati in Giordania e gli altri 2 giorni sono stati i giorni che abbiamo utilizzato per arrivare in Giordania, perché abbiamo dovuto fare scalo a Milano e poi da Milano arrivare ad Amman. Complessivamente il viaggio della Giordania rispetto a quello di Tenerife, come ho detto, è stato un viaggio organizzato leggermente in maniera diversa, dove abbiamo integrato divertimento e fotografia. A livello fotografico è stato davvero soddisfacente perché abbiamo visto una Via Lattea pulitissima, super definita e con dei colori straordinari, ineguagliabile. E siamo rimasti molto soddisfatti di questa esperienza. Sicuramente se torneremo dedicheremo i nostri giorni solo nel Wadi Rum, perché è il deserto dove si può meglio immortalare la Via Lattea. Abbiamo provato anche negli altri deserti a immortalarla, ma c'era comunque inquinamento luminoso. Per esempio nei Wadi Araba c'era inquinamento luminoso di Petra, nei Wadi Mujib c'erano comunque le cittadine intorno e quindi non si riusciva a fotografare. Uno dei nostri errori è stato non dedicare molti giorni nel Wadi Rum perché non sapevamo ancora com'era la situazione e quindi eravamo inesperti. Per un secondo viaggio sicuramente ci dedicheremo interamente al Wadi Rum. Sicuramente la Giordania è un posto che vi consiglio a livello fotografico da fare e da immortalare. Ovviamente se vi è piaciuto il video mettete like, commentate. Se volete partecipare a dei viaggi fotografici insieme a me e insieme al mio gruppo, noi ogni anno organizziamo dei viaggi fotografici in diverse parti del mondo, scrivetemi pure e ci vediamo al prossimo video.